musica c'hai nabbo dovete vanno siamo ammigliati di merda c'hai te nabbi tutti peggio di loro mi hanno un bacio 5 eh bravo chiudere il cacà davanti tu con il video ai blu per recuperarci vorrebbe cacà io e per coartucci con Luke dina ed eros fallout 3 di tab io per primo ovviamente nooo ci sono 2 x di in campo 1 blu 1 rosso per recuperare 3 x attenzione attenzione si ma se magari si muovece c'è uno di si gatti anche metti a zio la scatarrata nella sigla Luke non puoi farci niente contro la faccina che ride no cavolo la faccina che ride potente dai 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 3 gol davide avrà 100 gol aspettiamo che una delle due squadre faccia gol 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 faccia gol gol e poi pausa faccia gol no non faccia c'è insieme alla squadra delle faccine spastiche e lui che è un nemico e l'intruso e il puffo le puffi siamo così caghiamo tutto il d e quando viene la notte noi ci prendiamo a botta e quando il ventino ci facciamo un bel panino andrea la faccia più sorridente vince sempre quanto sei un uguale di merda io sei un uccini cazzo è la mia è il colore comunista quindi io li amo i rossi comunista yepa forever and ever devi fare bartucci non puoi fare i comunisti vaffanculo noi siamo i bartucci i bartuccini le bertucce le bertucce ah se devi fare un gol grazie vai bartucci ok gol di pausa nabola cazzo hanno partito gli stessi io attacco ecco cazzo come voglio fare gol andrea muoviti muoviti Andrea Andrea Nel look fai autogol Sì ho fatto il gol Ok pausa La posizione è schiattato No ma la pausa non la vogliono fare Ok Vabbè Io e Marco Bartucci Foree verde No fino a che foree verde Nupe No adesso tutti fermi Niente la pausa non la vogliamo proprio fare No Allora La situazione qua non sta avvenendo Nel migliore dei mali È andata dentro Era entrata Oh Andrew io e te siamo le faccine all'incontrario Bartuccia stramosse Vaffanculo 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 Vero è che matti Bartuccio Vario Vario fare l'ultimo gol del centro Vario fare il tuo computer C'è il fratello C'è il computer piccolo Centesimo gol Centesimo Centesimo No autogol Non lo so, fammi controllare Se andrà nella mia squadra Che cazzo mi spingete, stronzi Centesimo Gol E c'è anche un autogol C'è anche un autogol Mettiti Oddio Guardalo, guardalo Grande Endry, grande Ma io mi sono rotto di senso team Sì, ma per me Dovrai andare a squadra blu Vai Endry, passa, passa Sono da Endry ragazzi Vado all'estero di Axball Devo sempre giocato con Partucci Non sono diventato un nabbo Resisto agli influssi nabbici Guardalo, guardalo Andre Endry, sei un mito Proprio adesso gli influssi nabbici non mi stoccano neanche Neanche i peli dell'anoma Sali come sto a capire Ma se lo spingono addirittura nel loro campo Vai Endry, vai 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 C'è Luke Ma Endry nel desktop, deve aspettare No, cazzo Simone di merda Beh, tu entra nella squadra rossa No, ma è il subito Venezio È il subito Venezio Sono un figo Chi è che entra nella squadra rossa? Non l'ho sentito ma qualcuno entra Ma con LOL smarca tutti i compagni e i nemici In un colpo solo e fa pure gol No Per quanto è di Luke Grande Luke E ricordate C'è tutti i nabbi Ah, è da ricordare anche che Endry erano addirittura 5 contro 4 Oh no, oh no, oh no Oh no, oh no Sì, io e Marco Bartucci Ma non si possono spingere Sentite, sentite Che Bartucci quanto caccia cazzino Scusa, visto che Marco Bartucci non c'è Io lo spingo in giro Vai Bartucci, vai Bartucci Dai Bartucci Dai Bartucci di sta merda Gli hanno passato qualcosa Non stai facendo un cazzo Guardalo, guardalo, guardalo Gli fai fare gol Gasta tutti Dai Bartucci, vai Bartucci, vai Bartucci si è sempre in mezzo le palle No, merda Lui fu una smarca No, cazzo, cazzo Chi sa che ti salta la squadra a Drew Vai Marco, Bartucci No, che cazzo Bartucci Tranquillo, è tutto calcolato È tutto calcolato, guarda Bartucci, vai Bartucci non c'è invece Servo te Aspettiamo oggi Non si possono spingere i nemici No, no Che palle Ci fanno gol È tutta colpa tua Ti prego altri 50.000 young Che cazzo Non possiamo fare 10.000 euro Insomma, pochi Strambi Stavo per far gol 50.000 Se mi arriva la palla qui, faccio un gol sicuro Dai ragazzi Siamo forti Scusate, non è già troppo troppo forte Mi sa No, shit Che cazzo mi spingi via Che cazzo Oh, oh È lui È una sfida sempre meglio Che cazzo No Eh no Stavolta fanno gol Marcati tutti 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 Non ci credo Sono così nabbi che non hanno fatto gol Bertucci Eccolo, eccolo Bertucci Non è Bertucci il fratello sicuramente Sì, è il suo fratello Cazzo Stavo per fare gol Il peggio è che si chiama Andrea Che hai sentito quello che ha appena detto il fratello? Stavano per fare gol brutti bastardi Guardi Ah, non ti coperni Corri, corri Marco guarda Tutti ha dorso la palla Che entra lì faccia a faccia Eccolo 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 Oh ma tutti quelle Quelli Ti ho parlato di merda eh Non so se siete la voce peggio di Aris No ma la voce peggio di suo fratello Guarda la brura Ma che cazzo fate? Perché me l'ha passata a me? Scusa Non sono Gesù Cristo che pari tutto Speriamo che con i tuoi tuoi rimetti possano migliorare BAM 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 Basta Eh si quando ti sei messa tutta hanno un salto dei commenti Bravo Bartucci bravo Questo sarà l'ultimo episodio per questa settimana E' dolio di merda sia una merda O... Oggi è il 7 novembre lunedì alle 22.10 Ah si? Go! Vediamo quello che è FK No imbecille C'è la palla inbro C'è la palla bloccata Ok ragazzi Pausa E' l'ultimo episodio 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 Alla prossima E' l'ultimo episodio E' l'ultimo episodio E' l'ultimo episodio E' l'ultimo episodio